Solo per affrontare la questione, quella più limitata della provincia di Rovigo e della Bassa Padovana, servono solo per creare dei piccoli invasi per l'accumulo di acqua e dare un'autonomia ai 10 giorni, ci servono almeno 50 milioni di euro. Peraltro opere che sono già state indicate dal territorio da diverso tempo e che non hanno trovato soluzione e giustificazione. Ci sono questi fondi adesso in regione? Non ci sono, non c'è nulla, quindi bisogna pregare. E l'allarme lanciato dall'assessore regionale all'agricoltura Dario Bond, con l'emergenza siccità in atto e dichiarata dal presidente di regione Alberto Stefani e i fiumi ai minimi storici con la portata del Po ridotta del 70% e quella dell'Adige del 60%, il Veneto non possiede fondi per i grandi piani antisiccità strutturali, quali i nuovi bacini di accumulo in pianura. Le risorse regionali risultano insomma insufficienti, così Bond. Dobbiamo trovare e cercare di individuare delle risorse per almeno dare, non dico una risposta adesso, ma una risposta fra 2 anni e mezzo. Se non si comincia a fare reperimento di risorse adesso, io penso che neanche nel 2028 possiamo praticamente avere una piccola risposta. Che piccola risposta significa? Avere un'autonomia di 10 giorni, no di un mese. L'intrusione dell'acqua marina che risale lungo la foce del Po minaccia concretamente i terreni agricoli e la potabilità della rete idrica locale. In una parte del Veneto, la parte bassa, abbiamo già delle progettazioni pronte, dobbiamo trovare i soldi per farlo. Non sto criticando chi mi ha preceduto, perché capisco la difficoltà che c'è, però da qualche parte bisogna cominciare.